Contraggio di grandira benvollenza e per paura ardimento mostrato, perduto il pianto vinto per sentenza e tutt'orvo seguendo e son cacciato. Del compimento sono alla comenza, fuggemmi il loco dove era locato e il guadagnar mi par che sia perdenza. Amar mi sembra dolce e assaporato, così ma travagliato apporta cosa, cioè amore, che a vegliar dormendo mi fece straniare ove io son conto, che spesso e volte appello fior la rosa e contraddico l'ave non contendo, da mar credo a sbassare e pur sormonto.